A volte dobbiamo fermarci per ricominciare a vedere il cielo e ritornare al luogo da cui proveniamo. Siamo più profondi di quanto pensiamo. La nostra anima è libera. È là dove volge lo sguardo. A volte dobbiamo dubitare, osservare le nostre certezze che crollano per tornare a vedere la luce, che rinasce ogni giorno, che avvolge le montagne più alte e raggiunge ogni luogo. Risvegliando la vita, a volte dobbiamo rimanere in silenzio. Siamo nati per camminare e siamo figli della terra. A volte dobbiamo fermarci per guardarci dentro e ricordare chi siamo, per ritornare a casa. La bellezza ci salverà. La bellezza ci salverà. Grazie a tutti.